ragionava, poi lo ha ripreso recentemente Roberta De Monticelli in un bel saggio che si chiama La questione civile, prima la questione morale, poi la questione civile. Sostanzialmente che cos'è la bellezza, diceva Camus e riprende poi, la bellezza è l'armonia del cosmo. E l'armonia del cosmo vuol dire la giustizia, vuol dire che tutte le cose sono al loro posto e che le cose sono come devono essere. Ricordo negli anni dell'università, non mi ricordo di chi fosse l'autore, in filosofia del diritto io come classico, diciamo, come lettura ho portato un libro che si chiamasse La giustizia e l'autore elencava 11 possibili diversi concetti di giustizia, che è, come dire, filosoficamente corretto, ma che sostanzialmente poi evidenziava questo fatto dell'assoluta mancanza di giustizia e della capacità di quel mondo che dovrebbe produrre la giustizia a confrontarsi realmente con la realtà. Una cosa che, come dire, nei tribunali si ripete spesso, quello che noi leggiamo su una sentenza non è la verità reale, no? Perché non interessa, è la verità processuale, cioè la corrispondenza di quello che si è raccolto con quello che sta scritto sulla giustizia. Questo appartiene totalmente alla cultura latina, soprattutto, come dire, quella figlia del cattolicesimo. Perché, per esempio, il sistema americano è già molto diverso, perché innanzitutto il giudice è salvo che dinanzi a evidenti violazioni molto forti, è un terzo che sta lì e che non giudica, gestisce il processo, c'è una giuria popolare che valuta l'efficienza, la causalità del comportamento di chi è accusato rispetto alla società, rispetto a una serie di valori, di leggi, di costumi che spesso non sono neanche codificati, ma che sono nella coscienza. Può sembrare incredibile che un popolo di qualche migliaio d'anni più giovane di noi abbia, ma chiaramente deriva dall'Inghilterra, deriva dalla cultura anglosassone che ha una capacità di essere laica che noi non possediamo. Io mi fermo qui per adesso, una cosa sola voglio dire perché mi è tornata un'emozione fortissima girando col maestro Miano e guardando la mostra. Ho fatto 5 anni di commissione antimafia e vi assicuro che è sconfortante quando entri a contatto con questo mondo in cui ci sono le commistioni fortissime, non sempre evidenti, è una cosa molto molto sconfortante, molto pesante. Io ho un ricordo bellissimo, lo voglio ricordare perché che è quello di Felicia Impastato, la madre di Peppino. Una donna che è partita dalla nostra cultura, da quella cultura che chiude gli occhi alla mafia, che preferisce non sapere, che preferisce non guardare le relazioni fra la nostra vita e l'esistenza di questo mostro che abbiamo intorno, di cui in qualche modo anche noi facciamo parte. Questa donna con la morte del figlio ha acquisito la coscienza e ha sostenuto il figlio e dopo la morte del figlio ha capitanato la battaglia, che Giovanni, che è il fratello, che ha guidato questa lotta per la conquista della verità e finalmente, di questa è una cosa di cui sono molto soddisfatto, che proprio quella commissione antimafia di cui facevo parte ha poi accertato anche sul piano politico la verità e ha potuto finalmente dire che c'erano state quelle complicità, quelle implicazioni. Ed io ho in mente il sorriso di questa donna che non aspetta un viso bellissimo, una serenità straordinaria, che non aspettava altro dalla sua vita che avere finalmente qualcuno che su un foglio di carta ufficiale scrivesse la verità sulla morte del figlio, e devo dire che gli costava molto perché lì c'era il ruolo del marito, del padre di Peppino, che ovviamente era, queste sono cose che anche nel film abbiamo visto, che sono molto conosciute. Ecco, voglio chiudere senza retorica con una parola di speranza. Oggi si sono fatti tanti progressi, alcuni muri sono stati diroccati, si sono aperti degli spazi, delle ferite nel velo di omertà che circonda queste cose. Oggi finalmente se ne parla, ci sono avuti dei successi con prezzi altissimi, ma in qualche modo io non ci credo mai fino in fondo. Credo che nel momento in cui arrestano Reina c'è un altro dietro che aveva qualche interesse a liberarsi di Reina, poi quando arrestano Provenzano c'è probabilmente un altro a cui comunque conveniva, e poi
lascio agli altri, soprattutto a chi ci riporterà poi un pezzo di storia della Sicilia, che è la storia di un fallimento, la storia di una idea incompiuta, ma dentro la quale c'è un ruolo molto forte della mafia. Ecco, credo che oggi in molti giovani sia maturata la capacità di indignarsi dinanzi a queste cose. Non c'è più quello che ti fa trovare la macchina se te l'hanno rubata. Oggi ci sono spinte molto forti, purtroppo questo è accaduto, abbiamo avuto bisogno di vittime, abbiamo avuto bisogno di morti per questo. E qui inevitabilmente scatta la retorica, no? Se non c'è il morto, se non c'è l'eroe, l'indignazione non esplode. Credo che questo compito abbiamo oggi, chi ancora è impegnato. Io sono ormai vecchio e mi sono un po' giustamente mi sono conquistato il diritto di farmi da parte, ma ovviamente non vuol dire questo che non senta, che non condivida e che se ne ho l'opportunità non faccia quello che probabilmente mi posso offrire l'occasione di fare. Ma oggi questo possiamo fare noi, mantenere ferma, mantenere forte, mantenere viva la memoria di questi anni, e credo che anche questo non è piaggeria e non è un puro gesto formale. Dobbiamo dire grazie al maestro Miano che con questo suo lavoro ci riporta alla memoria di tante cose, come a me ha riportato questa immagine dolcissima del ricordo di Felice in passato.